Le donne sono come i fiori. Se cerchi di aprirli con la forza, i petali ti restano in mano e il fiore muore. Perché solamente con il calore si schiudono e l'amore e la tenerezza insieme sono il sole per una donna. Avrei dovuto semplicemente amarla, poi sarebbe stato tutto naturale, perché una donna, quando si sente amata, si apre e dà tutto il suo mondo. Un augurio da Lorenza, perché l'8 marzo non rimanga l'unico giorno dell'anno dove il sole splende e riscalda i fiori. Se gli uomini fossero belli e intelligenti, si chiamerebbero donne. Buona festa da Silvia. La poesia ci aiuta a compiere un'esperienza irripetibile di libertà. È finzione e ritmo, ma ci aiuta a intraprendere un grande viaggio. Alla ricerca di uno sguardo, quello sguardo che solo le donne posseggono e che ci introduce nel punto più segreto del mondo. Buon 8 marzo da Elisa. Tanto gentile e tanto onesta pare, la donna mia, quando è la tua saluta. Cogna lingua deve un tremando muta e gli occhi non l'ardiscono di guardare. E là si va, sentendosi laudare, benignamente d'umiltà vestuta, e pare che sia una cosa venuta dal cielo in terra a miracolo mostrare. Mostresi sì piacente a chi la mira, che dà per gli occhi una dolcezza al cuore che intendere non la può chi non la prova. E parre che della sua labbia si muova uno spirito suave, pien d'amore, che va dicendo all'anima, sospira. Buona festa della donna a tutte le donne del mondo, da Maddalena. A quelle che non hanno il dono di un sorriso, a quelle che non hanno una carezza sulla pelle, a quelle che non conoscono la dolcezza, a quelle che in silenzio subiscono la violenza, a quelle che non possono sciogliersi i capelli al vento, buon 8 marzo a tutte le donne, a quelle che abbracciano con amore, a quelle che illuminano l'anima, a quelle che parlano dentro oltre lo sguardo, a quelle che sorridono con i colori dell'arcobaleno e a tutte quelle che danno energia alla libertà della vita. Auguro a tutte le donne di essere amate e rispettate, non solo l'8 marzo, da Paola. Fragile, opulenta donna, matrice del paradiso, sei un granello di colpa agli occhi di Dio. Malgrado le tue sante guerre per l'emancipazione, spaccarono la tua bellezza e rimane uno scheletro d'amore, che però grida ancora vendetta e soltanto tu riesci ancora a piangere. Poi ti volgi e vedi i tuoi figli, poi ti volgi e ancora non sai dire e taci, meravigliata. E allora diventi grande come la terra e innalzi il tuo canto d'amore. Buona festa delle donne, buon 8 marzo a tutte, da Alessandra. Tu non sei i tuoi anni, né la taglia che indossi, non sei il tuo peso o il colore dei tuoi capelli, non sei il tuo nome o le fossette delle tue guance. Sei tutti i libri che hai letto e tutte le parole che dici. Sei la tua voce assonnata al mattino e i sorrisi che provi a nascondere. Sei la dolcezza della tua risata e ogni lacrima versata. Sei le canzoni urlate così forte quando sapevi di essere tutta sola. Sei anche i posti in cui sei stata e il solo che davvero chiami casa. Sei tutto ciò in cui credi e le persone a cui vuoi bene. Sei le fotografie nella tua camera e il futuro che dipingi. Sei fatta da così tanta bellezza. Ma forse tutto ciò ti sfugge da quando hai deciso di essere tutto quello che non sei. Tanti auguri, buona festa della donna a tutti, da Sara.
Sorridi, donna, sorridi sempre alla vita, anche se lei non ti sorride. Sorridi agli amori finiti, sorridi ai tuoi dolori, sorridi comunque. Il tuo sorriso sarà luce per il tuo cammino, faro per naviganti sperduti. Il tuo sorriso sarà un bacio di mamma, un battito d'ali, un raggio di sole per tutti. A tutte le donne fragile, opulenta donna, matrice del paradiso, sei un granello di colpa anche agli occhi di Dio, malgrado le tue sante guerre per l'emancipazione. Spaccarono la tua bellezza e rimane uno scheletro d'amore, che però grida ancora vendetta, e soltanto tu riesci ancora a piangere, poi ti volgi e vedi ancora i tuoi figli, poi ti volti e non sai ancora dire, e taci meravigliata. E allora diventi grande, come la terra, e innalzi il tuo canto d'amore. Buona giornata internazionale dei diritti delle donne da Tiziana. Ti meriti un amore che ti voglia spettinata, con tutto, e le ragioni che ti fanno stare in fretta, con tutto, e i demoni che non ti lasciano dormire. Ti meriti un amore che ti faccia sentire sicura, in grado di mangiare il mondo quando cammina accanto a te, che sente che i tuoi abbracci sono perfetti per la sua pelle. Ti meriti un amore che voglia ballare con te, che trovi il paradiso ogni volta che guarda nei tuoi occhi e non si stanchi mai di leggere le tue espressioni. Ti meriti un amore che ti ascolti quando canti, che t'appoggi quando fai ridicolo, che rispetti il tuo essere libera, che t'accompagni nel tuo volo, ma non abbia paura di cadere. Ti meriti un amore che ti spazzi via le bugie, che ti porti l'illusione, il caffè e la poesia. Tantissimi auguri a voi tutte, Maria. Volto di donna, nel suo sonno chiusa, sembra cullata da qualche suono segreto che tutta la riempie. Dal suo corpo sonoro addormentato, ella trae la gioia di essere un tenero rumore agli occhi del silenzio. Auguri a tutte le donne da Silvia. Dovrò paragonarti a un giorno estivo. Tu sei più amabile e temperato. Cari bozzi scossi da vento eversivo, e il nolo estivo presto è consumato. L'occhio del cielo è spesso troppo caldo, e la sua faccia sovente s'oscura, e il bello al bello non è sempre saldo, per caso o per corso della natura. Ma la tua eterna estate mai svanirà, né perderai la bellezza che orai, né la morte di averti si vanterà, quando in questi versi eterni crescerai. Finché uomo respira o con occhio vedrà, fin lì vive poesia che vita ti dà. Tanti auguri alle piccole e grandi donne da Veronica. Tieni sempre presente che la pelle fa le rughe, i capelli diventano bianchi, i giorni si trasformano in anni, però ciò che è importante non cambia. La tua forza e la tua convinzione non hanno età. Il tuo spirito è la colla di qualsiasi tela di ragno. Dietro ogni linea di arrivo c'è una linea di partenza. Dietro ogni successo c'è un'altra delusione. Fino a quando sei viva, sentiti viva. Se ti manca ciò che facevi, torna a farlo. Non vivere di foto ingiallite. Insisti, anche se tutti si aspettano che abbandoni. Non lasciare che si arrugginisca il ferro che c'è in te. Fai in modo che invece che compassione ti portino rispetto. Quando a causa degli anni non potrai correre, cammina veloce. Quando non potrai camminare veloce, cammina. E quando non potrai camminare, usa il bastone. Però non trattenerti mai. Con tutto il mio cuore, buona festa della donna a tutte le donne del mondo, da Roberta.